Ciao a tutti homebrewers e appassionati. Ho mandato la mia Pilsner alla prima tappa del concorso Brewit, quella a tema blonde, cioè dedicata a tutte le birre chiare ad alta o a bassa fermentazione. La birra è piaciuta tanto e si è piazzata ben oltre le mie aspettative. Apriamone una e vediamo insieme cosa hanno scritto i giudici sulle schede di valutazione. Breve riassunto della birra in questione. È la mia prima Czech Pilsner non rifermentata, carbonata con bombola di CO2 e imbottigliata in contropressione. Grist molto semplice con 83% di malto Pilsner ceco maltato a terra e 17% di Vienna. Ammostamento multistep con singolo passaggio di decozione. Luppolatura con sazi in coni gettato libero in pentola, gettata in amaro e poi negli ultimi 10 minuti e a fine bollitura. Fermentazione con il classico V3470 a partire da 10 gradi e mezzo, dopo 5 giorni graduale rialzo e pausa per il diacetile. La birra è stata poi trasferita in fusto dove ha lagherizzato per 3 settimane a basse temperature prima di essere imbottigliata in contropressione. Se volete vedere tutti i passaggi nel dettaglio con le varie spiegazioni vi rimando al video della cotta e vi lascio il link in descrizione. Adesso apriamone una e leggiamo insieme le schede. Aspetto. Perfetta. Schiuma a bolle fini e abbondante, bianca e persistente per tutta la bevuta. Giallo paglierino, brillante e limpida da fare schifo. Bellissima. Colore perfetto, un giallo chiaro e lucente, con un'ottima schiuma bianca, grana fine e persistente. Limpidezza e pulizia eccelsa. Aroma. Aroma delicatissimo di cereale con miele millefiori e mollica di pane fresco molto elegante. Arriva la nota speziata del luppolo che è elegante e ben amalgamata. Non avverto esteri, segno di una fermentazione condotta in maniera eccellente. Una nota di merito in particolare per l'intensità aromatica del tutto. Molto equilibrio. L'aspetto aromatico ha un bel profilo maltato leggero che riconduce ai sentori di panificazione, come cracker, pane bianco e semola. Il profilo del luppolo è presente anche se in seconda battuta e rimanda a note floreali leggere, non noto esteri presenti. Gusto. Ingresso maltato, deciso e presente con le stesse note di miele e cereale come al naso di media intensità. Amaro deciso medio-alto, ma non asfaltante e di buona persistenza sul retroolfatto. Fermentazione molto pulita, segno di vera competenza della gestione del lievito. Finale secco, ma con un lungo retrogusto con miele millefiori. In bocca ha un bel maltato lungo e persistente, di medio-alta intensità che ricorda molto il miele e note panificate. L'amaro è presente anche se arriva in secondo piano e dona equilibrio alla bevuta. Finale molto lungo. Mouthfeel. Carbonazione medio-alta, corpo medio, no warming e buona scorrevolezza in bocca, no astringenza. Corpo di medio-bassa intensità, carbonazione equilibrata e giusta per lo stile, non noto presenza alcolica e ha una leggera cremosità, non presenta astringenza e ha un buon finale lungo che richiama la bevuta. Impressioni generali. Birra eccellente,
Riflette lo stile in tutte le sue componenti. Se proprio devo consigliare qualcosa è di aumentare leggermente l'amaro per rendere la bevuta davvero memorabile. Davvero complimenti e grazie per averla mandata. La birra è di buona fattura. Ha ricercato questo maltato ben gestito in produzione e mi piace molto la lunghezza che presenta. Non noto difetti di produzione. Hai ottenuto un bellissimo aspetto visivo. Ben gestito il bilanciamento. Bravo, mi piace molto come hai lavorato. Queste erano le valutazioni dei giudici che hanno assaggiato la mia birra, che erano Daniele Iuppariello e Matteo Biasi, che ringrazio e saluto. Daniele è anche l'organizzatore del concorso e a lui vanno i miei complimenti per l'organizzazione e per la cura nei dettagli in ogni aspetto di questo bel concorso. Le schede sono state compilate in modo digitale, quindi di facile comprensione per tutti, annullando la difficoltà di dover decifrare la calligrafia di un giudice magari dopo la 10ª birra. Tornando alla mia birra, in realtà in questa tappa blonde non ero così sicuro su quale birra mandare, ero più orientato su una saison, ma fortunatamente il caso ha voluto poi che Daniele mi ha comunicato in tempo che a giugno si terrà un concorso dedicato specificamente alle saison, chiamato appunto The Astaticus. Se siete curiosi vi lascio il link in descrizione così potete visionare il regolamento e le modalità per partecipare. Quindi ho escluso la saison e ho deciso di mandare la Pilsner, perché era una birra che comunque era venuta abbastanza bene, ma non avevo avuto occasione di mandarla in altri concorsi in quel periodo. Anche se a 3 mesi dall'imbottigliamento, la birra ha ricevuto delle valutazioni più che ottime, con punteggi di 41 e 43 su 50. Si è piazzata prima nel suo tavolo, quello dedicato alle birre a bassa fermentazione di Germania e Repubblica Ceca, ed è arrivata quindi al tavolo finale, dove poi si è piazzata quarta. Negli spunti su come migliorarla mi è stato consigliato di incrementare ulteriormente l'amaro per lasciare la bevuta un po' più memorabile. Ricordo che da fresca, appena fermentata, la birra aveva un amaro molto più pronunciato, che poi è andato ad ammorbidirsi un po' con la lagerizzazione e ulteriormente in bottiglia. In questo caso forse dovrei eccedere intenzionalmente con l'amaro in modo da prevedere un po' questo calo naturale, così che al termine di tutti i passaggi mi rimanga in bottiglia una buona quota di amaro. Sarà un punto che valuterò in futuro, ma penso non ci sia bisogno di stravolgere troppo la ricetta. Sicuramente un punto forte di questa birra è dovuto alle materie prime. Il luppolo Saaz in conica usato questa volta era davvero fresco e di ottima qualità. L'ho scelto appositamente in formato coni per poterlo gettare liberamente in pentola e anche questo accorgimento sono convinto che abbia dato anche il suo contributo. Purtroppo con i luppoli in coni ho notato che non capita sempre di ricevere un luppolo di buona qualità e in forma, come mi è successo nell'English IPA di cui vi ho parlato la settimana scorsa. Ora non so dirvi se tra formato pellet e coni ci siano più o meno rischi di ottenere un luppolo non in buona forma, però sicuramente il luppolo è una di quelle materie prime che risente molto del processo di confezionamento e distribuzione. Tornando alla Pilsner invece, mi piacerebbe provare a brassarne una sostituendo il malto Vienna con un malto Monaco, che stilisticamente dovrebbe anche essere più appropriato. Voi cosa ne pensate? A parte questo, se avete domande o suggerimenti, fatemele qui sotto nei commenti. Se il video vi è piaciuto, vi invito a lasciare un like, dei punti hype e a iscrivervi al canale. Vi ringrazio e ci vediamo al prossimo video.